un altro risultato negativo per il Napoli e si perde anche a Monza. Siamo noi campioni d'Italia, però bisogna lavorare tanto sotto questo aspetto perché le riserve non si sono dimostrate all'altezza. Ma buongiorno a tutti amici, da Napoli l'87. Monza-Napoli finisce 2-0. Per il Napoli un altro risultato negativo nel mese di aprile fino ad oggi che siamo a maggio. Il Napoli ha portato poche vittorie, più risultati negativi fra pareggi e sconfitte, però che dobbiamo dire, il Napoli ha fatto una stagione di alti livelli, è arrivata fino a questi mesi qui faticando, non avendo alternative valide. Se abbiamo avuto Elmas, Raspadori, Simeone, questi giocatori che subentravano e comunque ti hanno fatto vincere anche qualche partita, negli ultimi mesi non abbiamo avuto tutti i cambi che potessero dare lo stesso valore dei titolari. Stiamo parlando di Zerbin, se qualche volta dovevi mettere o eri obbligato a mettere Gaetano, Dombele che non era un giocatore che ti faceva continuità. Mi viene anche da dire Juan Jesus, nonostante sia un buon difensore, però secondo me non è all'altezza per l'anno prossimo. Ha fatto una buona stagione, ma il Napoli dovrà lavorare di più sul calciomercato per rinforzarsi, perché deve difendere il tricolore e non sarà facile visto che Juventus, Inter, Milan, Roma e Lazio andranno a rinforzare sul mercato e lo dovrai fare anche te. Perché non puoi ripartire, è vero, devi cercare di tenere una base, cioè i più forti, i titolari. Ieri sera con il Monza è stata una partita dove le cosiddette riserve hanno un po' faticato, ma un po' tutta la squadra, e alla fine ha meritato il Monza. Bisogna fargli un applauso al Monza perché ha fatto un'ottima prestazione, ha meritato di vincere. Bravo Palladino, bravo lo stesso Dani Mota per il gol fatto e bravo Petagnone che fa il gol dell'ex, e sono contento per lui. Però caro Petagno, potevi segnare un'altra squadra, proprio con lui c'era un buca. Comunque, scherzandoci sopra, ragazzi, il Monza ha fatto la sua partita come era giusto che sia. Il Napoli è sceso secondo me un po' svogliato, anche visto che non aveva più stimoli per andare a vincere una partita. E anche Spalletti, per provare dei giocatori, ha fatto anche bene secondo me, però il Napoli doveva uscirne almeno con un pareggio. Ci sono stati anche degli episodi dove ci potevano essere un paio di calci di rigore per il Napoli, mi viene da dire quello su Osimhen, quello su Politano, va bene, ma non aggrappiamoci agli episodi. Gli episodi possono essere sbagliati, possono essere corretti. Il fatto sta che il Monza ha vinto ed ha sempre ragione, chi vince ha ragione. Il Napoli ha perso e ci sarà da lavorare sotto questo aspetto qui, che secondo me varie riserve fanno bene, ma delle altre dovranno essere messe sul mercato oppure date in prestito, farle crescere e andare ad acquistare giocatori di valore e competitivi per questo Napoli dell'anno prossimo. Mi viene da dire Zerbin, secondo me va dato in prestito, va fatto crescere e deve acquistare un altro giocatore al suo posto. Politano e Lozano ci possono anche stare, ma se fa uno step in più sarebbe meglio per il Napoli. Tipo Pulisic a me piace tanto, l'andrei a prendere, ma immaginate il tridente Osimhen, Kvaratskhelia, Pulisic, mamma mia. Poi ci sono tanti introiti dall'America, tanti soldi che entrano, anche questa è una cosa importante, come dice il presidente. Lo stesso Ito, però senza far partire Kim, Ito lo prenderei al posto di Juan Jesus. Sentite a me cosa sto dicendo, ma per me è così. Juan Jesus ha fatto un'ottima stagione, lo ringraziamo tanto di cuore, però è giusto cambiare, prendere uno come il giapponese andrebbe molto bene, far crescere Ostigard, tenerlo ancora con noi, rinforzare in questa maniera la rosa. Andrei a levare Dem, andrei a levare Dombele, nonostante abbia fatto una stagione così Dombele, delle partite dove, come ho detto, che ha fatto bene, delle altre dove mi è parso praticamente nullo a centrocampo.
vai a fare altri due cambi a centrocampo dove ti rinforzi il centrocampo, uno che faccia ritratare a Lobotka, perché Lobotka le gioca tutte, così come Di Lorenzo, anche di Beresischi non è cosa sola, va preso un terzino all'altezza. Ecco, Gollini come riserva a Meret mi piace, va bene, confermarlo, ci sono giocatori da confermare e giocatori che vanno mandati via, perché ieri si è visto tanto come hanno faticato e come non hanno fatto vedere di essere, non hanno dimostrato di essere da Napoli, anche se poi hanno avuto poco spazio durante la stagione, come Demme, lo stesso Beresischi. Ovviamente se non hanno avuto tutto questo spazio è perché Spalletti lo ha visto nell'allenamento, lo ha visto nelle partite di allenamento, che non era cosa loro, non erano per il gioco del Napoli, non erano per questa squadra, e alla fine vanno ceduti e vanno rinforzati quei posti lì dove andranno via gli stessi giocatori. Riguardo gli altri giocatori, vabbè, Kvaratskhelia è entrato e l'abbiamo visto subito cosa ha creato, così come Di Lorenzo, così come lo stesso Osimhen, anche se l'hanno bloccato bene i difensori del Monza, hanno fatto una partita molto attenta, hanno fatto la loro partita che dovevano fare contro il Napoli, difendersi e ripartire. Siamo stati noi che non siamo stati il solito Napoli, anche se ci ha provato, ha tirato però troppo centrale, ci sono state le occasioni, bravo De Gregorio, bravo soprattutto Palladino per come ha impostato la partita. Dall'altra parte io non voglio dare le colpe a Spalletti, perché ha fatto anche bene a un certo punto a provare tutti i giocatori, a cambiarne vari giocatori, anche se troppi all'approccio, alla formazione che scendeva in campo, però visto che il campionato l'hai vinto deve comunque cominciare a provare i giocatori, a farli giocare di più, questi Beresischi, questi Demme, Zerbin, Gaetano, per poi decidere se sono all'altezza validi per il Napoli dell'anno prossimo o andarli a cedere ed acquistare dei giocatori al loro posto. E secondo me non me ne vogliono questo Gaetano, questo Zerbin, questo Beresischi, questo Demme, ci metto anche Dombele, per me vanno ceduti e va acquistato di meglio per poi difendere il tricolore ed andare a lottare quantomeno per una semifinale di Champions. Non mi voglio sbilanciare, come ha detto il presidente, andarla a vincere, ma quantomeno arrivare in fondo alla Champions League, visto che quest'anno si è arrivato ai quarti di finale. E niente ragazzi, sto mese aprile è stato proprio una chiavica per il Napoli, tra sconfitte col Milan, poi vinci una partita con la Juve, poi ne pareggi due, poi un alto e bassi del Napoli che non si è visto dall'inizio di campionato fino ad aprile. Poi aprile e metà maggio è stato un po' un calare del Napoli, ma ci sta, visto che proprio questo ha fatto la differenza, che certe riserve non erano all'altezza, mentre altre riserve hanno fatto la differenza, ti sono servite per poi andare a vincere questo campionato, tipo Elmas che è stato decisivo in partite come Udinese e Atalanta, tipo Raspadori che lo ha fatto con lo Spezia e con la Juventus. Ecco, queste riserve ti servono, come lo stesso Simeone con il Milan, le devi tenere. E poi ci sono altre da cedere, che già ho citato. E niente, fatemi sapere voi cosa ne pensate nei commenti, lasciando un bel mi piace se vi è piaciuto il video, ma soprattutto se ancora non l'avete fatto e che aspettate la carrozza, iscrivetevi al canale di Napoli l'87. Ragazzi, alla fine abbiamo perso un'altra partita dopo che abbiamo perso con la Lazio, abbiamo perso con il Milan in questo mese di aprile-maggio. Ci sta, però alla fine i campioni dell'Italia siamo noi. Mi fido del presidente, bisogna fidarsi del presidente perché ultimamente siamo stati molto negativi verso il presidente, fino a quando non ha vinto il scudetto, un presidente e un re insieme a Spalletti. Con questo è tutto ragazzi, buona giornata a tutti amici, da Napoli 87 e come sempre voglio forza Napoli!